Si è conclusa la diciottesima edizione del campionato invernale di vela d'altura Città di Bari, con 35 equipaggi iscritti e 7 prove nelle 4 giornate di gara. I vincitori sono per l'altura Morgan IV di Nicola De Gemmis con Mario Zaetta al timone, Circolo Barion che sale sul gradino più alto del podio per il terzo anno consecutivo e per la mini-altura Coco di Natuzzi-Vitantonio con Marco Magrone al timone. Soddisfatto il comitato organizzatore composto dai 6 circoli velici baresi. Un bel campionato avvincente con 6 regate a bastone e una costiera. Le due ultime prove le abbiamo disputate oggi con vento leggero, tendenzialmente da Levante con un po' di onda contraria e con corrente che ha complicato un po' le procedure di partenza. Il clima insomma l'avete visto e quindi la giornata è stata veramente spettacolare. La premiazione dei vincitori è in programma sabato 1 aprile alle ore 18 nello SNIM 2017, il Salone Nautico di Puglia nella Fiera del Levante. La premiazione dei vincitori è in programma sabato 1 aprile alle ore 18 nello strumentale.